Chuck Norris, attore noto per essere stato il protagonista di Walker Texas Ranger ed ex campione di karate, è morto all'età di 86 anni. In Italia, tra i primi a ricordarlo, c'è Riccardo Bidoia di Vigonza, che nel 2006, insieme all'amico Massimo Fiorio, aveva trasformato le leggende virali sull'attore in fenomeno nazionale. Il sito, chiamato Roadhouse Kicks, portava in Italia i famosi fax americani, frasi ironiche rapidamente diventate virali prima dell'era di Facebook e Instagram. Come mai siamo legati? Semplicemente perché io insieme al mio amico Massimo Fiorio abbiamo diffuso le sue gesta, vere o meno vere che fossero, nel corso degli anni, quelli che adesso si chiamano meme, e all'epoca erano semplicemente facts. Come nascono spesso le idee tra amici, ovvero sparando due cavolate, e è venuto fuori una sera ti parlo di gennaio 2006, che erano nati queste battute americane e facevano molto ridere, e abbiamo pensato perché non tradurle in italiano e farci un sito. Il sito spopolava, le frasi finivano in radio e dalla popolarità online nascono anche 6 libri, tra i quali Chuck Norris ha il dente del giudizio universale. Ne sono passati di anni da quella geniale idea. Riccardo oggi ha una scuola di improvvisazione teatrale, Wonderform, con sede a Venezia e Padova. Quella che ha fatto scattare in noi la scintilla è Chuck Norris ha contato fino a infinito 2 volte. E da lì ancora fa ridere oggi dopo 20 anni, e quindi da lì poi è partito tutto. Semplicemente è stato un periodo in cui abbiamo cavalcato un'onda che ci divertiva tantissimo. Non è mai nata come idea di business, è nata più come 2 ventenni o poco più che si divertivano a fare i cialtroni.